mamma mi guarda giù Anselmo Profumi è appena arrivato e prima del live è obbligatorio proprio sto sento ovunque, la mia sorriso secondo me è già sparsi l'odore ovunque oh ce ne abbiamo ne? mi hai capito? mi hai capito, non puoi spettacolato fai mi mettere il profumo come è stato? Anselmo Profumo Anselmo Profumo di frate nostro fammi vedere profumo profumo ma che vedi? ti vedi? ho sentito di San Gennaro miracolo Anselmo Profumo o voi Maroni è malattia mi hai capito salve amici da Bello Bello e Cocò ci troviamo qui ma soprattutto vi vogliamo mostrare un profumo bellissimo Anselmo questo qua tira le donne non ti vede più mamma non ti vede poco che struro avete visto che succede no? Anselmo Profumo Maroni ed eccomi alla sorrisi il castello delle meraviglie come meraviglie che piccante profumeria dei fratelli Anselmo un bacio a Salvatore Antonio grazie mille Massimo Pozzolini guarda che è? mi piace eh? mamma mia mi piace mamma mia ma cosa hai messo? Anselmo Profumi solo così si prendono le donne Anselmo Profumi è il più bello e non ti puzza la scella yeah ma poveri donne un bacio dei giocciati non soffi perché ho chiesto il profumo ragazzi profumo Anselmo questa fragranza fa paura mi raccomando seguite i miei amici un bacio da Mario grazie